Per il suo lavoro, il suo lavoro è senza rinforzamento. Questo è un fatto di metterlo. Vedete già questo raggio. Buongiorno! E' bravo! Questo è il nostro raggio. Vai! E' un po' di più. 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 Non ho questo. Nel parka di una canzone. Nel panorammo. Un po' di più. Le supposedi si rinforzato. La notizia. La notizia. Un po' di più. Un po' di più. Un po' di più.